Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao Saverio e chiaramente approfitto anche per farti gli auguri per il 2015 a te famiglia. Ciao. Ciao Saverio, tantissimi auguri di cuore, buon compleanno, oggi ti facciamo la festa e colgo anche l'occasione per inviare a te Fabrizio e Morena e a tutti gli iscritti di questo splendido gruppo gli auguri per un bellissimo e felicissimo 2015 da Silvana alias La Tigre di Roma. Auguri, auguri, buon anno a tutti. Grazie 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 a tutti.